Tentano di fermarmi, ma lo dovranno fare con le armi Se voglio non riuscire ad annientarmi, dovranno ammazzarmi Perché c'è troppo amore dentro a queste MC Tentano di fermarmi, ma lo dovranno fare con le armi Se voglio non riuscire ad annientarmi, dovranno ammazzarmi Gente la inizia a scuola e non trovano proposte Fanno era stamar ma sono ma senza risposte Si riempiono la bocca con il nome del re Vedo malissimo la mia batteria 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.